Ci regala tante cose, guarisce le ferite, magari di persone che purtroppo non ci sono più, purtroppo non possono essere qua con noi. E, sono un po' emozionato. Vabbè, però quello che volevo dire è grazie per avermi donato il vostro tempo. Mi avete ridato un qualcosa che avevo e che poi all'improvviso è sparito per tanti motivi, per mancanze, per cose, insomma. È stato, ho avuto insomma non un'infanzia, però insomma un'adolescenza molto particolare. Detto ciò, io ho portato i fiori, voi state tutti qui davanti, lei sta qui in piedi che ride così, che vi aspettate? Forse sì. No. Io davanti a tutti, adesso mi inclino. Devi dire sì! Elena Riso, mi vuoi scusare?